Dall'initi ha già preparato le difese, selezioni tra il tuo e l'ora. Una pistola per mano... Un giorno, pagherai per tutti i crimini che hai commesso. Quando parli, perdi il tuo fascio. Ma quanta gente di Overwatch manca un occhio! Non ho bisogno di due occhi per usare il martello! 5, 4, 3, 2, 1... Attaccantina! Fermate il fai! Guarda, restate, come posso vedere il fai! Ma via, razza! E' stato un piacere! Non ci si annoia mai con me! Sfruttiamo quel dolore! Raggruppatevi da me! Così va meglio! Così va meglio! Così! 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 Signore, signore, accettete i motori. Grazie, compadre. Ok, alziamo un po' il livello. Ehi! Andiamo in via alla festa! Aiuto! E le cose si fanno... E le cose si fanno... E le cose si fanno... Piazza! Siamo di una menzione! Non ha intenzione di farmela pagare! Non ha intenzione di farmela pagare! Non ha intenzione di farmela pagare! Buongiorno! Dietro di me, compagni! No! Ora facciamogliela vedere! Ai no! Sto arrivando! Lo spirito della morte sfodera gli artigli! Non male! Mancano trenta secondi! No! Respingiamoli! E per loro è finita! Facciamo un po' di casello! E le trussine! Non solo fare amicizio! Benvenuti a Junker Town! Ehi! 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 Lo che lại è finito! Ehi! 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 Ok, alziamo un po' il livello. Sto arrivando! Signore e signori, scendete i motori! Rotolamento! Divassiamo la... Ricevuto! Corretta in posizione! Con San Valentino! Con San Valentino! Buongiorno, compare! Reazione! Ho preso d'un... peacemo! Di una razza! Ho preso! Scendete! Mancano 60 secondi. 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 Grazie a tutti.